Allora, buonasera. Questa cosa che faccio, diciamo che è appunto un monologo, dura 45 minuti. Mi sforzerò di, come dire, farò del mio meglio perché non vi annoiate, però a rendere il tutto meno noioso ci sono queste belle immagini. Ok? La prima, questo uomo, bello come il sole, con una tuta d'astronauta blu cielo, stivali texani e cappello texano, solo una tacca meno sguaiata della sua celeberrima risata, è appena sceso da una specie di navicella spaziale e va in questo spazioporto, così si chiamano questi posti, a una conferenza stampa per celebrare l'evento. Per prima cosa ringrazia i cittadini di Van Horn in Texas, se lì celebre solo per la enchilada di Chewy, un locale diciamo malfamato, e poi ringrazia, e fin qui tutto bene diciamo, e poi ringrazia tutti i clienti e dipendenti di Amazon che hanno pagato tutto questo. Tutto questo è una gitina suborbitale durata 10 minuti, 4 minuti, 10 minuti compresa l'iniezione, e costata 5,5 miliardi di dollari, che è quanto Jeffrey Preston Bezos fa in un giorno normale di rialzi borsistici, ma quanto un suo dipendente, quello che ha appunto ringraziato, farebbe in 183.000 anni, 2.400 vite di stipendio. Ok? 183.000 anni di un solo dipendente per fare i suoi 4 minuti nello spazio. Jeff, come tutti lo chiamano, è, come lo vedete forse intuite, gongola di gioia, ha 58 anni, molto soddisfatto di sé, aveva questa ossessione dello spazio sin quando nel discorso del liceo della Florida, dove era primo della classe, immaginò appunto che un giorno forse ci saremmo dovuti trasferire su un altro pianeta perché le risorse sulla Terra non sarebbero bastate per tutti. Un'ambizione non da poco per il 18enne che era allora. Io all'epoca la mia ambizione era quella di riconquistare Beatrice, che mi aveva lasciato per un biondino diciamo più grande, tendenza surfista, ognuno ha le ambizioni che si merita. A proposito della tuta, che non è niente male, a lui non piaceva come gli calzava in zona pelvica, troppo poco attillata, e ha convocato il giorno prima della partenza il suo salto personale da Seattle, che ha fatto volare da Seattle in Texas per aggiustargliela. Questo è, diciamo così, l'uomo. A Jeff, diciamo così, la conquista della Terra andava stretta già da giovane, forse per questo suo siderale distacco dalle cose terrestri, che la sua battuta non gli è sembrata stridente come è sembrata ad altri. Tanto più se nella vita vera i suoi dipendenti sono famosi per essere tenuti una tacca sopra l'indigenza, e se ad esempio ha fatto per 28 anni resistenza affinché i sindacati non entrassero in nessun magazzino Amazon d'America, ok? Perché Amazon è una specie di famiglia e i panni sporchi vanno come dire, lavati al suo interno. E anche lo stesso i cui manager a Torrazza Piemonte, un altro centro di smistamento Amazon, hanno sospeso dallo stipendio per un giorno una magazziniera perché rega di aver fatto una pausa pipì lunga come un mediometraggio. Nel senso, non potevano più civilmente togliere quei 20 minuti. E poi, oppure un'altra ipotesi è che fosse solo stanca perché il passo Amazon, che fanno fino a 20 km al giorno, diciamo, per prendere le cose nei magazzini, forse l'aveva stancata ben bene e voleva forse soltanto riposarsi. E a proposito, diciamo, di pause pipì, non so se avete visto Sorry We Miss You di Ken Loach, se non avete fatto vi consiglio, appena finita questa cosa qua, non prima, di andarlo a recuperare. La storia in cui, un film magnifico, in cui a questo punto si vede un corriere, il protagonista, che per i tempi troppo stretti fa la pipì in una bottiglietta. All'epoca, quando è uscito il film, mi ricordo, tante persone hanno detto esagerazioni, diciamo così, della fiction. Ecco, la pipì è come questa qui, che non è un Gatorade ma è pipì, e questa foto è stata pubblicata, una delle tante, da un sito che si chiama Vice, che sapeva molto di come funzionano le cose nella Silicon Valley.
E allora, così ci entriamo più diciamo, nel vivo. Intanto sempre sul pianeta Terra, quest'altro gigacapitalista che si chiama Elon Musk, adesso avete imparato a conoscerlo tutti, rispondeva in questo fotogramma a un'intervista del fondatore delle conferenze TED. Avete presente? Quelle robe somigliano un po' come queste qui, ma sono più corte, diciamo. Che gli chiedeva la domanda delle domande, ovvero quanto sarebbe costato il biglietto per andare su Marte, perché la sua come dire, ha in comune con Bezos questa ossessione sullo spazio. Allora, a questa domanda lui prende molto sul serio, diciamo, e fa un calcolo a memoria, come se dividesse il conto di una pizza fra amici, e dice: se saranno 1 milione di persone necessarie per impiantare una vera colonia su Marte, allora il biglietto costerà sui $100.000, ok? E anche lì, fin lì tutto bene. Fanno sempre una cosa, aggiungono una cosa che diventa un po' imbarazzante, perché, e aggiunge, ovvero, penso che sia una cifra che chiunque, qualsiasi persona che lavora, può mettere da parte. E pensa molto male, perché il saldo medio del conto corrente negli Stati Uniti era, l'ultima volta, diciamo un paio di anni fa, l'ultima volta che ho controllato, era di $5.300 sul conto corrente dell'americano medio, ok? E questa è la prima della pandemia che li ha ulteriormente, diciamo, prosciugati. Per lui, d'altronde, per lui è impensabile che uno non abbia da parte $100.000. Per lui sono un'approssimazione statistica, uno 0,0 qualcosa, diciamo, appunto, soldi. Sin qui il rialzo maggiore che ha fatto la sua società in borsa ha guadagnato 36 miliardi in un giorno, quindi per lui $100.000 proprio non esistono, diciamo. E a forza appunto di avere gli occhi puntati sul cosmo si perde un po' le traversie delle persone che stanno sulla Terra. Quelli è una materia dei discorsi, diciamo così, di Bernie Sanders, uno di cui lui una volta ha fatto un tweet che diceva: Bernie, dimentico sempre che sei sempre vivo. Un tweet di una rozzezza così monumentale, considerato che stiamo parlando di un ultra ottuagenario. E d'altronde appunto lui, pensando di come preparare un piano B sul gemello astrale diverso della Terra, sono cose, diciamo, non può fare tutto lui in questa casa, e quindi non se ne occupa. E a proposito di piano B e di pianeta rosso, il motivo per cui il nostro non stressa mai, diciamo così, se il biglietto è andata o andata e ritorno, è perché forse il ritorno potrebbe non servire, per tutta una serie di motivi. Allora, se non vi piace la temperatura rigida, meno 60 la media, o non vi abituate alle tempeste solari, che possono appunto provocare un sacco di malattie, allora verosimilmente ancora non si può tornare indietro da Marte, e soprattutto alcune modifiche che farebbero, diciamo così, al metabolismo sono irreversibili. Considerato che l'atmosfera è di circa un terzo, la gravità è di circa un terzo quella della Terra, tornare dopo questo periodo di grande leggerezza, sempre che uno riuscisse a tornare sul pianeta Terra, la grande pesantezza sarebbe insostenibile. Una dozzina d'anni fa, Mars One, una società olandese, aveva immaginato di impiantare una colonia su Marte, e il tipo che l'aveva pensata aveva pensato di ripagare questo sforzo immane che aveva calcolato in $6 miliardi con un reality marziano, un reality TV marziano, diciamo. La cosa incredibile è che 78.000 persone da tutto il mondo avevano partecipato come candidati, e lui ne aveva scelti 4 che dovevano andare nel 2023, e poi questa cosa non ha avuto luogo. Il tipo si chiamava Bas Lansdorp, come avevo scritto all'epoca, era un ingegnere olandese, se non che, diciamo così, dopo un po' di tempo ha trovato una fidanzata. L'unica sua, come dire, dichiarazione successiva, un bel po' di anni dopo, era che all'epoca mi piaceva l'idea, poi ho trovato una fidanzata e non sono sicuro che mi seguirà, vedremo come va a finire. Questo per dire che si fatica a descrivere Marte come un pianeta amichevole per l'uomo. Allora, sin qui, diciamo, sono arrivato in maniera un po' obliqua al tema, però è arrivato il momento di spiegare di cosa parliamo quando parliamo di gigacapitalisti, che è il titolo del mio libro e di questo monologo che dal libro è liberamente tratto. Beh, i miei 4 dell'Apocalisse sono questi qui, ma poi parlo anche di altre persone, ma insomma è un neologismo trovato dal mio editor, e qui ringrazio anche se non ci vede, che allude evidentemente alle dimensioni gigantesche delle fortune di queste persone e al potere che da queste fortune, diciamo così, deriva.
Cioè loro valgono, per essere più chiari, come individui, come delle intere nazioni. Cioè a un certo punto, quando Apple valeva 3 trilioni di dollari, 3.000 miliardi di dollari, era, diciamo così, aveva raggiunto, era nel G5 dopo Stati Uniti, Cina, Giappone e Germania, ok, da sola. Quando Amazon è arrivata a valere 2 trilioni di dollari, valeva come la Francia e poco più dell'Italia. Di questo stiamo parlando, di aziende che producono prodotti e però hanno una ricchezza comparabile o a volte superiore a quella delle principali nazioni. Ma il problema per me, più che i soldi, è il potere che consegue da questi soldi. Allora, Gates, che lo dico subito, di gran lunga il meno peggio del quartetto, è il secondo finanziatore mondiale il secondo finanziatore dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, per esempio. Musk è uno che, diciamo, la prima entità non statuale a andare nello spazio. Bezos è uno che, come dire, se rimarrà in piedi un negozio, gli altri, diciamo, periranno sotto i cingolati del suo commercio elettronico, sarà lui. E Zuckerberg è uno che, se fosse attualmente presidente della nazione che presiede, sarebbe una nazione che ha la popolazione combinata di India e di Cina, con un controllo che Pechino, che pure non scherza, se lo sogna. Cioè, di queste persone stiamo parlando. Cioè. E dove sta il problema? No? Che loro siano così ricchi e così potenti? Beh, che da sempre il potere necessita di contropoteri. Più grande il potere, più pesante deve essere il contropotere, e da avere dei contrappesi. E qui non ce n'è quasi nessuno. Quando Musk ha deciso, ormai l'anno scorso, diciamo, di rispondere a una richiesta d'aiuto via Twitter di un vice ministro ucraino di mandargli i suoi satelliti, lui ha deciso in autonomia, senza passare dal Parlamento, di mandargli i suoi satelliti Starlink, che questa volta, diciamo così, non abbiamo avuto niente da eccepire sulla sua scelta di darli agli ucraini, ma lui poteva decidere indifferentemente di darli a Mosca o di darli alla Cina, che è un suo mercato fondamentale per le Tesla, no? Forse ci sarebbe andato meno bene, ma insomma tutte queste persone hanno, anche il buon vecchio Gates, diciamo, che lui abbia una parola così importante per decidere le strategie per fronteggiare la prossima pandemia, che prima o poi arriverà. Non so se a voi va bene. A me, diciamo, a tutte queste domande la mia risposta è no, cioè non va bene. Ci sono delle leggi, così, dall'antitrust ai codici tributari, e vanno semplicemente rispettati. Tutto il resto è arbitrio. Ecco, queste sono persone che vivono largamente in una dimensione arbitraria grazie alla loro potenza di fuoco, diciamo così. Ora, questo tipo di persone non sono un unicum assoluto nella storia. Per esempio c'è una correlazione molto forte con una cosa che è successa un secolo fa, o poco più di un secolo fa, negli Stati Uniti. Questa raffigurazione, diciamo così, rimanda al periodo che dalla fine della guerra civile americana all'inizio della prima guerra mondiale un gruppo di industriali particolarmente aggressivi e anche capaci sono largamente responsabili del passaggio dallo stato agricolo degli Stati Uniti a quello di una potenza industriale pienamente compiuta. Sto parlando, per essere più chiaro, di Rockefeller, di Carnegie, di Vanderbilt, quelli che sono stati collettivamente chiamati i baroni di rapina, diciamo così. Sono stati i primi miliardari della storia. Diciamo. Rockefeller è uno che, se si fossero aggiornati ai soldi di oggi, la sua fortuna avrebbe avuto 336, come fortuna personale, 336 miliardi di dollari, il primo grande miliardario della storia. Un'altra caratteristica di questi baroni di rapina, che come capite non era un complimento, è la definizione di un giornalista dell'epoca che si chiamava Matthew Josephson, è che erano specializzati, tra altre cose, nello sfruttamento senza scrupoli di lavoratori pagati poco e non sindacalizzati, come è scritto oggi. Allora, la differenza, a quanto si può vedere sin qui, che quella folle corsa dei proto-gigacapitalisti, loro, non fu senza conseguenze. Cioè, partorì un sacco di cambiamenti sociali. Intanto, diciamo, il partito populista, che all'epoca non era una parolaccia, nacque allora come risposta al loro strapotere. Ci fu una grande, importante stagione di scioperi di massa. Nel 1911 la Standard Oil, la società di Rockefeller, fu spezzettata in 34 società. Uno spezzatino, come si dice, diciamo, oggi, in 34 società, perché la quantità di potere che aveva assommato in sé era insostenibile.
e devo dire che Rockefeller lasciò tutte le cariche in silenzio, diciamo, non si fece più sentire. Vennero varate importanti riforme sociali, nel 1930 il New Deal per, diciamo, curare un po' dei guasti della Grande Depressione, insomma iniziò un periodo buono, sicuramente migliore di quello che aveva preceduto, che è durato per tutti gli anni 70. Forse devo fare questo, ecco, benissimo. E allora, avanti rapido alla metà del secolo scorso, 1958 è l'anno di questa pubblicità, cioè ovvero il momento in cui, diciamo così, il dopoguerra è stato il momento, come si dice, il momento d'oro del capitalismo, no? che ha fatto sì che ci fosse negli Stati Uniti, ma non solo negli Stati Uniti, una forte mobilità sociale, per cui, come si diceva, diciamo, il figlio dell'operaio poteva diventare amministratore delegato, cioè il sogno americano incarnato, che anche l'Italia ha avuto il suo corrispettivo, che si chiamava miracolo economico, diciamo così. È il 1955, 3 anni prima di questa pubblicità, quando la rivista Forbes fa la lista delle prime 500 aziende statunitensi, delle più grandi aziende statunitensi. Qual era la differenza? Che allora, per decidere qual era un'azienda grande, c'erano 3 criteri: la capitalizzazione di borsa, ovvero il prezzo per comprare sul mercato teoricamente tutte le azioni di quell'azienda, gli asset, che vuol dire che sono materiali, capannoni, fabbriche, macchine, e i materiali, i brevetti, e la forza lavoro. Ok? Adesso di queste 3 unità di misura ne è rimasta solo una, ovvero la capitalizzazione di borsa, cioè quanto quell'azienda vale sul mercato e le aspettative, diciamo così, di fluttuazione del prezzo di quel titolo azionario. Questo ha cambiato tutto, perché arrivando a oggi, Apple diventa la prima azienda a varcare la soglia di $1 trilione di capitalizzazione di borsa. A un certo punto ne arriva a valere 3 trilioni, adesso è andato un po' giù, ma state tranquilli che ricrescerà. Allora, quando appunto Apple diventa la più grande azienda per capitalizzazione di borsa, ha 150.000 dipendenti contro i 750.000 di General Motors, che era l'Apple dell'epoca, e aveva una capitalizzazione di $3.000 miliardi contro i 157 di General Motors. Cosa sto dicendo? Un rapporto di capitalizzazione di 1 a 20 con un quinto della forza lavoro. E già capite come cambiano, diciamo, le dimensioni se si cambia l'unità di misura. Non solo, perché adesso il terzo criterio, quello della forza lavoro, è diventato una zavorra, un costo fisso insopportabile per il mercato. Cioè tutte le aziende che provano a trattare decentemente, le aziende quotate in borsa, che provano a trattare decentemente i propri dipendenti, sono punite dal mercato. C'è un caso, ci sono tanti esempi, ma un caso celeberrimo di Walmart, grandi magazzini scontati, diciamo, negli Stati Uniti, primo datore di lavoro privato negli Stati Uniti, che a un certo punto gli viene in mente fare questa follia, cioè di alzare a $9 all'ora, $9 ben lontano, diciamo così, dai $15 all'ora che adesso anche Amazon paga grazie a una gagliarda campagna di Bernie Sanders, quello che Musk si dimentica sempre se sia morto e invece è vivo. $9 all'ora, quel giorno lì, per questa singola decisione di alzarlo, non so, da 7,5 a 9, non ricordo esattamente, un piccolo aumento, Walmart ha perso un giorno il 3% di capitalizzazione, che poi valeva a $8 miliardi. Questa è stata la risposta di Wall Street di fronte a questa folle scelta di aumentare un po' lo stipendio ai propri dipendenti. Allora, 1955, la lista di Forbes e General Motors. Questo signore qua, quello sulla sinistra, all'epoca era già su piazza. Parliamo di Warren Buffett, è stato a lungo una delle persone più ricche del mondo, adesso, controllato prima di salire sul palco, dovrebbe essere la settima persona più ricca del mondo. Ha perso un po' di posti, se ne farà una ragione. Lo chiamano l'oracolo di Omaha, è un posto in Nebraska dove sono stato giusto per la curiosità di vedere dove era nato lui, un posto così poco interessante che l'unica cosa che sono riuscito a comprare è un magnete da frigo. Lui ha rilevato un'azienda che ha portato, diciamo, di cui ha moltiplicato il valore, che si chiama Berkshire Hathaway, il cui ruolo è
investire su aziende di cui lui vede un grande margine di miglioramento e farle fruttare e nel frattempo fare una paccata di soldi. È bravissimo a fare questo. A un certo punto, facendosi anziano, considerato anche il poco che la città natale aveva da offrire, ha fatto una cosa molto ambiziosa, ovvero il Giving Pledge. Ha fatto questa promessa solenne di dare via in beneficenza il 99% delle sue fortune entro la sua vita. E qui un altro gigacapitalista, Bill Gates, che è da sempre suo amico, ha subito aderito, è diventato anche principale, con la sua fondazione, principale beneficiato, diciamo così, di questa Giving Pledge. E che viene da dire, allora, bene, bravi, bis, gente che sa fare un sacco di bene. Beh, fino a un certo punto, bene, bravi, bis. Perché una democrazia non può dipendere dalla generosità di singoli, cioè non funziona così. Non funziona così perché quella cosa lì era lo standard dal Medioevo alla Francia pre-rivoluzionaria, diciamo, quando i poveri, diciamo, dipendevano dall'imprevedibile, imponderabile, capricciosa volontà di un signore. Cioè era un periodo, la Francia pre-rivoluzionaria, in cui il terzo Stato, il lavoratore dei campi, si portava metaforicamente ma non solo sulla schiena il pretonzolo del marchese, che erano esentati da pagare le tasse in quanto pretonzoli e marchesi. La cosa divertente, non so se la vedete, è l'epigrafe, diciamo, la didascalia di questa vignetta del 1788 che diceva speriamo che sia un gioco che finirà presto. Era il 1788 e non è ancora finito, perché la signora sulla destra, non altrettanto famosa del nostro Warren, la sua sempiterna segretaria Debbie Bosanek, ha questa simpatica caratteristica. Lei paga di tasse sul reddito il 34%, mentre il suo datore di lavoro ne paga il 17%. Avete capito? 34%, 17%. Perché tutto questo è possibile? Perché lui, Warren, paga le tasse, tutti gli americani, tutti gli ultraricchi americani pagano le tasse, cioè il grosso della sua fortuna è in azioni. Finché lui non in tasca cambia le azioni in soldi, è come se non avesse soldi, quindi non paga niente su questo mare di soldi su cui è seduto. E siccome Warren ci tiene, in questa banda di cinici plutocrati, a passare per quello anche più a posto con la coscienza, si era vantato qualche anno fa di aver pagato 1,8 milioni di tasse. 1,8 milioni di tasse, che rispetto alla sua fortuna niente, tant'è che se fosse passata diciamo, una proposta di far pagare anche gli interessi sul patrimonio, oltre, diciamo, che sta sotto la linea di galleggiamento dell'Internal Revenue Service come ricchezza, allora di soldi ne avrebbe dovuti pagare 1,8 miliardi, 1000 volte tanto. C'è una discreta differenza, no? Ok, perché la caratteristica di tutte queste persone, di cui tutto si può dire meno che siano, diciamo, scarsi di riflessi, cioè gente che si è inventata, per dire, penso a Musk, una maniera per fare i sistemi di avionica per i razzi a 1/1000 di quello che costava prima, cioè quindi gente piuttosto brillante, per usare un eufemismo. Bene, però Musk è la stessa persona che nel 2018, quando non era ancora il più ricco del mondo ma ci si avvicinava, ha pagato $0 di tasse sul reddito personale per tutta una serie di schemi elusivi che sono legali ma osceni, ok? Elon Musk ancora nel 2018 pagava $0 di reddito personale e 3 anni dopo, quando uno sventato rappresentante del Partito Democratico piuttosto in là con gli anni ha avuto l'ardire di proporre una tassa che si chiamava Billionaire Income Tax, cioè la tassa sul reddito dei miliardari, attenzione, non ho detto milionari, che per amor di Dio nessuno vuole toccare le loro fortune, ma i miliardari, è stato prima riempito di contumelie dai repubblicani e fin qui tutto bene, ma poi anche dal suo partito, diciamo così. Cioè, si è dovuto rimangiare questa proposta in 3 giorni, ma la cosa più interessante è la reazione di Musk, che su Twitter, commentando in diretta questa proposta, evidentemente credendosi, diciamo così, una specie di pastore Niemöller, quello del Primavera, ricordate? Quello che denunciava l'ignavia degli intellettuali tedeschi di fronte alla irresistibile avanzata del nazismo, aveva detto: questi prima vengono a prendere i miei soldi e poi verranno a prendere i vostri, come se lui e l'operaio del West Dakota fossero più o meno
sulla stessa barca. Aggiungo, diciamo, che per quante donazioni facciano questi signori, e lui per esempio non è famoso per farne, è proprio il meccanismo che è diverso, cioè la beneficenza è la cosa che tu fai dopo che hai pagato le tasse, perché non ti basta, sei così generoso che hai pagato tutte le tue tasse e poi fai la beneficenza. Quella è la beneficenza, sostituire le tasse con delle donazioni in cui tu decidi l'ammontare e fai quando ti pare è un'altra cosa, è semplicemente arbitrio. E ricordo, a scanso di equivoci, che la ProPublica, da cui ho preso questa pagina, che è un sito che ha vinto un sacco di premi Pulitzer, un sito indipendente di inchieste, ha calcolato che l'aliquota, diciamo, di Musk è media del 3% e quella di Bezos dell'1%. Non so, per capire di cosa stiamo parlando. Ok, c'è da ricostruire i miti della Silicon Valley a partire quindi dal linguaggio, quello che per esempio chiama sharing economy, economia della condivisione, un'economia che è basata essenzialmente sulla disperazione economica e soprattutto di occuparsi delle tante contraddizioni fondative di queste persone. I nostri capitalisti, come me, come tutti, ne sono lastricati, con la differenza che apparentemente ne sono totalmente inconsapevoli, diciamo così. Una contraddizione gigantesca è proprio politica, intesa in senso lato come visione del mondo, di cui questa signora qua, che non è celeberrima in Italia, ma senz'altro negli Stati Uniti, ha un ruolo non marginale. Questa signora si chiama Ayn Rand e come dire, i suoi libri sono i testi di riferimento di quasi tutti i gigacapitalisti, diciamo così. Cioè, che sono cresciuti invece che al posto di leggere Biancaneve e Peter Pan, leggendo Atlante, Atlas Unbound, la rivolta di Atlante, che è forse il suo libro più famoso, che in una straordinaria sintesi molto brutale di un signore, uno scrittore molto intelligente che si chiama Jared Kobeck dice, parla di come i ricchi siano fantastici, i soldi siano fantastici e tutto sia fantastico tranne i poveri che sono dei rifiuti che meritano di morire nelle fogne. E poi aggiunge, il cui eroe è uno stronzo di nome John Galt che convince tutti i ricchi del mondo a trasferirsi in una valle dove possono essere ricchi insieme. Essenzialmente la definizione della Silicon Valley. Allora, dietro alle parole d'ordine di voler connettere il mondo, combattere le pandemie, il riscaldamento climatico, quello che questi signori stanno dicendo, anche se non lo dicono, è lasciateci fare. Siamo più intelligenti di voi, più rapidi di riflessi, più tutto, quindi non ci dovete disturbare. Se non che, e questo diventa, diciamo, un po'... e qui sta la contraddizione, che sono così fieramente libertari quando si tratta di dare, cioè fare la loro parte per la comunità, e poi di colpo diventano statalisti quando è il momento di ricevere, e così, diciamo così, da Ayn Rand quando si tratta di ricevere il riferimento diventa come quel signore di Avellino che è andato a prendere il reddito di cittadinanza con la Ferrari. E adesso provo a spiegarvi perché. Perché se c'è un piccolo vanto di questo libricino, di questo monologo, è di segnalare questa cosa che sin qui, credo, non era tanto, come dire, chiarita. E io ci provo, ovvero come questi signori qua, tutti questi signori qua, siano anche dei campioni di assistenzialismo. Ora, questa cosa qui, diciamo, è diventata particolarmente seducente all'inizio cioè, durante la guerra in Ucraina si parlava di oligarchi, vi ricordate molto? Ecco, loro, il suggerimento di un mio amico, ha detto, sono un po' gli oligarchi d'Occidente. Ora, a differenza, la capite subito da voi, non c'è bisogno che la sottolinei, nel senso che loro non hanno avuto le loro aziende dallo Stato che gli ha date in mano, se le sono fatte, e quindi questa è una grande, evidente, macroscopica differenza. Però, a guardare bene, ci sono tante piccole similitudini, piccoline, che merita la pena adesso indagare. E inizio da lui, dal più, diciamo così, flamboyant di questi personaggi, ovvero Elon Musk. Questo titolo, che non è mio, è di Autoweek, che è la Bibbia del settore automobilistico negli Stati Uniti. E dice esattamente questa cosa. Tesla, l'articolo si riferisce alla prima trimestrale del 2021, non tanto tempo fa, per Tesla, dice Tesla ha fatto più soldi vendendo crediti, tenendo crediti verdi e bitcoin di quanto abbia venduto auto. Cioè, per essere più chiari, nel primo trimestre del 2021 Tesla fa un buon utile, 533 milioni di dollari,
di cui 518 milioni vengono dall'aver venduto essenzialmente crediti verdi. Crediti verdi sapete tutti che cosa sono, più o meno, cioè siccome gli stati incentivano produzioni non inquinanti e disincentivano quelle inquinanti, e quindi siccome all'epoca l'unica azienda in America che faceva auto elettriche era la Tesla, davano tutti i soldi alla Tesla che poi li rivendeva a chi faceva delle produzioni inquinanti. È una maniera che esiste anche in Europa, totalmente sensata, diciamo così, per incentivare produzioni non inquinanti. Okay? E quindi dove sta il problema? Il problema è che Musk è lo stesso che dice appunto se mi vengo a chiedere dei soldi io metto mano alla pistola. Allora se tu dei 533 milioni di tuo attivo 518 le incassi dallo Stato, beh insomma c'è una piccola contraddizione o no? E se te, dopo aver incassato questi soldi che te l'ha dati lo Stato della California, dove avevi all'epoca la fabbrica, cambi Stato e vai a vivere e vai a mettere la sede legale della tua azienda in Texas perché lì si pagano ancora meno tasse, non ci fai una bella figura, caro Elon, o mi sbaglio? E questa, diciamo così, è il primo degli aiutini di Stato, ma i nostri campioni sono tutti specialisti in questa roba qua. Allora, questo trio di signori sono i fondatori di un'azienda, una foto del 92, che si chiama Quill. Quill è la Buffetti americana, cioè articoli per ufficio, cartoleria, quant'altro, esordi di internet. Questi svegli capiscono che può essere un canale di vendita, come era la posta, la vendita per corrispondenza, e siccome scoprono che diciamo, in una leggina sul codice del commercio c'era scritto che se tu non avevi un nesso fisico sostanziale col paese in cui vendevi le merci non dovevi pagare di fatto l'IVA, cioè una cosa che andava dall'8 al 10% negli Stati Uniti, non eri tenuto a pagare l'IVA. Allora dicono, ma è meraviglioso, noi vendiamo la stessa merce, risparmiamo e abbiamo un margine che subito guadagniamo l'8 e il 10% rispetto alla concorrenza, quindi possiamo fare prezzi più bassi e quelli comprano da noi. Detto questo, diciamo, con tutto il rispetto per i signori Quill, che poi dopo sono falliti dopo un certo numero di anni, la cosa che mi interessa è ovviamente parlare di Bezos, che di quella nel 97 Amazon apriva i battenti, era l'anno in cui io vivevo negli Stati Uniti e essendo diciamo piuttosto squatenato andavo da Barnes Noble a New York, a Union Square, guardavo i libri che mi interessavano, li sfogliavo, poi tornavo a casa e li compravo, non il 10% era diciamo, la fetta di IVA che loro potevano già risparmiare e poi ci mettevano altre cose che potevano risparmiare perché risparmiavano sull'affitto in una località centrale, risparmiavano sui commessi che non c'erano solo dei magazzini e quant'altro, quindi io il libro lo pagavo 30% in meno che per il me dell'epoca faceva molta differenza, diciamo così. Quindi ci guadagnava il cliente, per così dire, però ci perdevano gli stati, tant'è che gli stati più poveri, queste tasse, l'IVA che andavano agli stati, a un certo punto un'associazione di stati americani aveva calcolato che in un solo anno sono persi 23 miliardi di tasse che non andavano ai comuni, alle regioni. Avevano fatto ricorso alla Corte Suprema, che la prima volta ha detto di no, e poi finalmente nel 2018 la Corte Suprema ha detto sì, in effetti questo regalino al commercio elettronico è un po' troppo e l'hanno cancellato, ma è un regalino che è andato avanti per oltre 20 anni in cui il predominio di Amazon è stato cementato. Io non sono sicuro che basti diciamo, togliere questo regalino per fermare o ridurre l'incessante cavalcata del commercio elettronico, però almeno togliere gli aiuti di Stato mi sembra il minimo che si possa fare. Ma gli aiutini non finiscono qua, diciamo. Queste 26 parole in un libro molto ben titolato che si chiama Le 26 parole che hanno creato internet sono appunto queste qui, e adesso vi dico qualcosa di più, diciamo così, perché nei primi anni di internet la grande preoccupazione era il porno. Parlo, diciamo, cioè, era una cosa che tirava tantissimo quando il web è nato, per cui la gente spendeva e gli americani, naturalmente un po' bacchettoni, si erano molto preoccupati di questa cosa e avevano fatto nel 1996 il Communication Decency Act per salvare la virtù dei bambini e non solo di quelli. Cosa legittima. Peccato che questo Communication Decency Act non abbia fatto quasi niente se non per una sua piccola parte che si chiama appunto sezione 230 che fa
nessun fornitore o utilizzatore di un servizio interattivo telematico sarà trattato come un editore o un portavoce delle informazioni prodotte da un altro fornitore di contenuto. Ora, diciamo così, non è proprio particolarmente felice come formulazione in inglese né in italiano. Tradotto: se scrivi le peggio cose di chi vuoi su una piattaforma qualsiasi, i social, ma qualsiasi piattaforma, il gestore della piattaforma non è querelabile o imputabile per reati a mezzi stampa, non è trattato come un editore, è trattato come un operatore telefonico. Ok? Allora, perché questo è un colossale regalo, la condizione sine qua non del perché le piattaforme sono diventate così potenti? Perché io, sempre all'epoca, non nel 96 ma nel 99, lavoravo al sito di Repubblica e ero un redattore all'epoca. La corvée più mostruosa era moderare i commenti dei lettori, cioè si faceva una roba tipicamente su Berlusconi e allora c'erano come dei piranha centinaia, migliaia di lettori che venivano sotto e dicevano le peggio cose. Il nostro ruolo di redattori era di guardare questi commenti, capire dove eravamo nel penale, dove si poteva arrivare con la critica e decidere editorialmente se il commento si poteva postare o no. È una roba mostruosa. Io ricordo lo stress di quelle cose lì perché tu eri solo contro una marea di persone. Se tu avevi la malaugurata idea di andare a fare una pausa pipì molto più breve di quella signorina magazziniera di Amazon, cioè anche di pochi minuti, tornavi, c'erano 10 schermate che si erano accumulate, ok? Però rientrava, io avevo uno stipendio per questo, cioè l'azienda mi pagava anche queste corvée. Ecco, di persone come me, Zuckerberg ne ha risparmiate a bizzeffe e ogni tanto quando vengono fuori dei scandali, ne vengono fuori moltissimi, lui a quel punto assume 2000, 3000, qualche migliaia di nuovi moderatori di contenuti, però che mai andranno a compensare tutti quelli che ha risparmiato negli anni. E anche qui la cosa è molto semplice: editore è chi editore fa, cioè Facebook e sul resto del suo impero social ha di fatto tolto tutte le risorse pubblicitarie ai giornali senza avere nessun onere, diciamo, simile ai giornali. E allora tutti questi puntini sulle i non vogliono neppure provare a togliere un'unghia dalla genialità di questi imprenditori di cui mi occupo, sarebbe puerile, diciamo, da parte mia. La grandezza del loro approccio è avere una specie di visione sinottica dei business di cui si occupano, cioè vedono tutte le connessioni. Allora, un esempio lampante di questo sguardo lungo e di questa visione periferica è proprio Jeff Bezos. Allora, lui ogni anno fa una lettera agli azionisti in cui spiega come è andato l'anno passato e cosa intendono fare per il futuro, una specie di enciclica, diciamo, bezosiana ai suoi fedeli. A un certo punto, nel 2014, Bezos scrive nella sua enciclica queste cose. Dice: penso che siamo stati la prima azienda al mondo a usare la vittoria di un Golden Globe per vendere più pannolini e articoli per il bricolage. Affermazione che sembra sibillina, diciamo, alla sua prima lettura, ma in realtà è molto molto chiara e ha del genio. Cioè, lui aveva scoperto che chi ha l'abbonamento Prime Amazon spendeva negli Stati Uniti $1.400 l'anno, chi non ha l'abbonamento Prime ne spende 600. 1.400, 600. Bisogna convincere tutti a fare l'abbonamento Prime, perché di colpo spendono almeno il doppio di più. E allora bisogna dargli dei buoni motivi per abbonarsi. I buoni motivi sono: hai il cellulare pieno di foto del nipote e vuoi liberartene perché non puoi comprare un cellulare nuovo? Salvale illimitatamente sul tuo account Prime. Vuoi sentire la musica mentre ti radi la mattina in bagno? Invece di spendere $9,99 con Spotify Premium, perché non prendi Amazon Music, compresa nel prezzo, e fino a offrirti tutta una libreria di video, fra cui questo qua, Transparent, una serie che quell'anno, anzi l'anno prima, vinse il Golden Globe. Adesso è tutto più chiaro, cioè vincere un Golden Globe, fare video che la gente vuole vedere, che diventano motivi di abbonamento a Prime, diventa un tassello di questa strategia circolare per cui tu, diciamo, attrai nella tua rete sempre più persone e quindi venderai più articoli e quindi farai più soldi. E questo, diciamo, lo stesso fa Musk. Ha iniziato
con le auto, poi si è allargato alle batterie, poi ha comprato il principale operatore di pannelli fotovoltaici americano che quelle batterie alimenta. Okay? E tutto questo con tecnologie molto spesso testate su SpaceX per fare i razzi, che però gli vengono utili anche per le auto sul mondo di sotto, e tanti altri, anche Zuckerberg che da Facebook poi ha comprato, come dire, ha consolidato il suo impero di comunicazione digitale con WhatsApp e Instagram. Siamo molto a buon punto. Allora, com'è che nessuno sin qui ha detto loro di darsi una bella regolata? Perché ai tempi dei Robert Barons, a un certo punto cioè anche Rockefeller aveva questa tendenza, cioè comprava le foreste per fare i barili in cui metteva il petrolio, comprava le navi per trasportare il petrolio, comprava i sistemi per raffinare chimicamente, insomma si chiamavano trust, che in questo caso non vuol dire fiducia ma vuol dire un conglomerato pazzesco che assomigliava moltissimo, però a un certo punto, come vi raccontavo prima, all'epoca erano spezzettata in 34 società diverse, Standard Oil. Ecco, com'è che adesso nessuno dice niente? Ad affrontarlo sin qui c'era una donna, quella di là, Margaret Vestager, mi ha spiegato che si dice, diciamo, una volta l'ho intervistata nel suo ufficio a Bruxelles, è la commissaria europea alla concorrenza. È quella, per intenderci, che a un certo punto ha messo una multa di 13 miliardi di euro su Apple, rea di aver fatto un accordo legale, però osceno, con Dublino per avere uno sconticino sulle tasse e pagare lo 0,005% delle tasse. Si faceva prima dire 0, però stava male, quindi 0,005% delle tasse, in cambio di un indotto di lavoro che ha comportato il fatto che Apple scegliesse Dublino come sua sede europea, per così dire. Ok? Quindi donna molto gagliarda. E negli Stati Uniti la tradizione era di tutt'altro tipo, cioè era quella di dire ma non disturbiamo i nostri campioni digitali, cioè insomma questa è gente che fa soldi, in qualche modo questi soldi faranno del bene a tutti, peccato che non è così. E soprattutto la cosa sorprendente è che adesso anche negli Stati Uniti le cose sono cambiate, perché all'antitrust hanno messo questa giovane studiosa che si chiama Lina Khan, di origini pakistane, una che era diventata famosa come ricercatrice per aver spiegato in un paper scientifico il paradosso di Amazon, ovvero aveva spiegato come Amazon fosse essenzialmente una società, come dire, costruita per eludere le leggi dell'antitrust così come le conosciamo, perché la dottrina classica dell'antitrust è dire noi interveniamo quando delle aziende si mettono d'accordo per aumentare il prezzo finale per l'utente. Amazon è il contrario, in molti casi il prezzo finale per l'utente lo abbassa addirittura, perché strangola i fornitori e in tanti altri modi, perché fa i soldi in un altro modo e quindi può vendere addirittura in perdita alcuni fattori. Ma quello che capisce questa Lina Khan, quando ancora era ricercatrice e non la capo dell'antitrust, è che nel lungo periodo questa cosa qua provoca delle esternalità negative nei confronti della società molto molto importanti. Ecco, diciamo così, prima c'era una e adesso sono in due. Ora è chiaro che bisogna anche intendersi sul concetto di monopolio che è cambiato, nel senso che Google è senz'altro monopolio anche in una concezione tradizionale, cioè il 90% del mercato delle ricerche sin qui, prima di ChatGPT, è di Google. Facebook controlla i 3/4 dei social e così a Microsoft come sistema operativo nei computer, diciamo, delle persone normali, ma di certo Amazon non è classicamente un monopolio, è più monopsonio, cioè singolo compratore, e neppure Tesla è tecnicamente un monopolio, perché senz'altro negli Stati Uniti è quella che faceva il 66% di auto elettriche, però sul totale delle auto vendute ancora un anno e mezzo fa era il 2,4%, però come dire, bisogna aggiornare le regole ai tempi che cambiano. E quindi riconoscete questo signore, diciamo? Era molto tempo fa, diciamo, nel 1972, quando Joe Biden entra per la prima volta in Parlamento, diciamo, con i democratici. Era uno, diciamo così, era un mondo diverso ovviamente, era un mondo in cui, come nel film Licorice Pizza, se uno aveva sufficientemente faccia tosta
poteva addirittura fare i soldi vendendo materassi e acqua a un ceto medio in cerca di nuove emozioni e comodità, sempre che uno piaccia il materasso acqua. Questo signore, che non era, diciamo, che di lì a poco avrebbe votato lo scellerato taglio delle tasse reganiano, è uno che in vita sua non credo abbia mai detto cose di sinistra, è uno che adesso, che è diventato presidente degli Stati Uniti, incredibilmente dice delle cose tipo: il capitalismo senza concorrenza non è capitalismo, è sfruttamento. Ed è lo stesso che ha messo Lina Khan nell'antitrust e altre figure apicali molto sorprendentemente aggressive e di sinistra, come diremmo noi, diciamo. Non è che è diventato compagno lui, è che il firmamento politico alle sue spalle si è spostato così tanto a destra che lui, rimanendo abbastanza fermo, adesso risulta una specie di radicale, no? Incredibile il mondo, che strani giri che fa. Lui è rimasto lì e è tutto che è slittato a destra, diciamo così. Lui, il suo vero vantaggio è l'età, cioè di aver visto il mondo di prima, cioè il mondo prima che la globalizzazione parametrasse i salari degli operai del Wisconsin o di Torino con quelli del Guangdong, prima che l'automazione, che la finanza considerasse la forza lavoro una zavorra insopportabile, prima che l'automazione sostituisse i lavori nella manifattura con quelli dei robot, per non parlare della incipiente ma serissima minaccia sui posti di lavoro. Voglio dire, ci sono anche dei vantaggi dell'intelligenza artificiale sui lavori dei cosiddetti colletti blu. Ecco, lui ha conosciuto il mondo prima che come dire, la distopia diventasse la nuova normalità, e per questo, diciamo, tiene fermi alcuni paletti. E allora, la pandemia resterà alla storia come uno degli anni migliori, come alcuni degli anni, il biennio migliore nella storia dei giri capitalisti sin qui. Perché dico questo? Non è un'illazione. Cioè, costretti per decreto a stare rinchiusi nelle nostre case, c'è stato un spostamento dell'umanità, Italia compresa, online senza precedenti, molto più rapido di prima, tant'è che il buon vecchio Bezos, quello del viaggio iniziale nello spazio, nel biennio pandemico è passato da un patrimonio personale di 120 miliardi a 200 miliardi. Cioè, mentre l'Italia è in aggregato, i 400 più grandi miliardari americani hanno avuto un aumento di fortuna di 1,8 trilioni di dollari, che è più o meno il PIL italiano. Ecco, PIL italiano che, mentre in Italia però c'erano le bare di Bergamo, ve le ricordate? I ristoranti chiudevano, gli albergatori si volevano impiccarsi e così via, e così via. Cioè, chi non aveva perso, diciamo, la vita, come in molti casi, aveva perso molte delle proprie fortune. Ecco, tranne loro che in maniera così sorprendentemente anticiclica diventavano sempre più ricchi. In questo posto qua, a San Francisco, c'è stato un altro fenomeno, cioè, durante la pandemia, cioè che gli homeless, e in particolare nel dicembre di un anno e mezzo fa, è stato proclamato nel Tenderloin, il centro più storico e più disastrato di San Francisco, lo stato d'emergenza, che fa abbastanza impressione, diciamo, perché uno si aspetta di tutto da San Francisco, meno che la culla di questa roba, cioè il posto famoso più vicino alla Silicon Valley. Cioè, com'è possibile che ci sia lo stato di emergenza a San Francisco? Questa è una foto vera, non ritoccata, di San Francisco e del Tenderloin. Ora, non voglio dire, il Tenderloin ha sempre avuto molti problemi di homeless. La cosa nuova, e che ha fatto sì che fosse dichiarato lo stato di emergenza, è che con il Covid i rifugi, diciamo così, le stanze dove venivano ospitati molti homeless hanno dovuto, diciamo, essere dimezzati per motivi appunto di contagio, quindi una quantità immane di homeless si sono trovati sulla strada. Voi cercate di immaginarvi adesso, qui, comodamente seduti in questa bella sala, cosa sarebbe stato il vostro lockdown se foste stati per strada. Cioè, non potevano andare nelle biblioteche a attaccare il cellulare per parlare con i pochi persone con cui parlavo, non potevano andare nei spazi pubblici a farsi una doccia perché c'era il Covid che lo impediva. Cioè, una cosa se avete una casa, una cosa se state per strada. Allora, io sono andato a vedere, no? Perché, insomma, visito per motivi di lavoro molto spesso San Francisco, mi aveva sempre fatto impressione la condizione del Tenderloin. Questa volta era moltiplicata per 10, era una distopia a cielo aperto, cioè gente che l'unico modo che aveva avuto per
per superare questi 2 anni infernali per strada era di fare delle grandi così, marinate di piaceri, diciamo, per non pensare a quello che succedeva. Quindi c'era gente che gridava, imprecava contro il cielo, gente che ti avrebbe letteralmente ammazzato per un panino, cioè nel centro di una delle città più ricche del mondo, diciamo, a crocevia della Silicon Valley. Ok, questo è quello che succedeva, a rendere tutto più grottesco, che a pochissimi chilometri o centinaia di metri da questo luogo, cioè davanti al comune di Los Angeles c'è un centro di metadone e c'è un accampamento di tende così in polipropilene blu. È una cosa che non ci si può credere, ma è vera. La cosa che dicevo più paradossale è che alla fine di Mission, che è una via poco lontana da qui, ha preso casa Zuckerberg, e non ha neanche avuto e famiglia, in una casa da 10 milioni di dollari e si è tenuto anche molto molto basso perché poteva fare molto molto meglio. Allora, questa cosa qui, Zuckerberg che viveva lì vicino e questa gente che imprecava contro il cielo, mi ha fatto ricordare questa immagine che tanti anni fa per 5 minuti aveva scandalizzato il mondo. Questa è forse la migliore rappresentazione di tutti i tempi della disuguaglianza. È un posto che si chiama, con ironia diciamo, linguistica, Paraisopolis, la città del paradiso, dove di là è la favela, che si chiama essa stessa Paraisopolis, e di qua c'è un quartiere per ricchi, come vedete, con 2 campi impeccabili, uno da tennis, l'altro da qualcos'altro, una piscina pazzesca e questa specie di versione paulista del bosco verticale. Questa è una foto vera, non è ritoccata, diciamo. Non ci sono stato, ma insomma ha fatto il giro del mondo. Ecco, quella situazione lì mi ha ricordato esattamente quello che succede a San Francisco, e siamo veramente alle ultimissime battute. Allora, fortunatamente nessuna, perché d'altronde il titolo di questo bellissimo festival è la retribuzione, no? Di cui tutte queste cose che ho detto sono innervate evidentemente, ma qui andiamo ancora più nello specifico, nel senso che nessuna delle nostre città mette in scena un livello così osceno di disuguaglianza, a dispetto di questo grafico qua, che meriterebbe di essere stampato su tutti i muri d'Italia e come minimo dovrebbe provocare una rivoluzione, diciamo, almeno interiore. Questo grafico, che non ha fatto la Terza Internazionale Socialista ma l'Ocse, mette a confronto il potere d'acquisto dei salari dal 1990 al 2020, cioè come sono andate le cose negli ultimi 30 anni. Allora, lo vedete da soli, si va dal più 276% della Lituania al più 80% dell'Irlanda, che è un paese, diciamo, comparabile a noi, al più 30 e passa per cento della Francia e della Germania. C'è solo un paese dell'Ocse che è andato indietro, indovinate? Avete indovinato? Meno 3%, arrotondando, meno 2,9%, è una cosa che ha dell'incredibile, diciamo, d'accordo? Noi reggiamo senza significativi come colpi di Stato solo grazie ai risparmi privati e a un welfare che ancora in qualche modo miracolosamente funziona, ma per quanto ancora, diciamo. Qualche anno fa avevo raccontato una storia, la storia della differenza di aspettativa di vita se nasci nella zona precoloniale di Torino o se nasci alle Vallette. Queste due c'erano 4 anni di differenza di aspettativa di vita, cioè se nascevi nel posto povero 78, se nascevi nel posto ricco 82, che non so voi, ma io come ci terrei anche qui 4 anni in più, diciamo. Ogni chilometro che faceva questo tram, il tram 3, se andavi in un verso o nell'altro perdevi per ogni chilometro 5 mesi di aspettativa di vita, che è una cosa, cioè vi immaginate una rappresentazione più icastica della disuguaglianza di questa cosa qui? Quindi non siamo così scandalosi come San Francisco, ma anche noi non ci facciamo mancare niente. E allora, ma che problema c'è, no? Se nel mondo in carne ed ossa le cose vanno a catafascio? Cioè basta inventarsi un mondo diverso dove andare a vivere. Quello che fanno Bezos e Musk, scotomizzano, diciamo, i problemi sulla Terra avendo gli occhi fissati verso il cosmo. Il nostro Zuckerberg, che è un po' più nerd, un po' più imbelle, invece di puntare fisicamente sullo spazio come fanno i suoi amici, punta sul cyberspazio.
E questo è esattamente un fotogramma della presentazione che il 28 febbraio 2021 fa del metaverso. Cioè, in un filmatino che potete trovare su YouTube, che non sarebbe sopravvissuto al vaglio di Crozza, cioè con lui, diciamo così, non si capisce qual è l'avatar e qual è quello vero, sono praticamente indistinguibili, si muovono in queste stanze un po' vere, un po' ricostruite in computer grafica, con un sapore che sta fra i Sumeri e Elysium, un film su un pianeta, diciamo, di riserva nel caso in cui, fantascienza, nel cui le cose andassero troppo male sul pianeta Terra. E parla, e tutto richiederà questa internet incarnata di cui lui parla, dei visori di realtà virtuali, attrezzi che quanto a gradevolezza rivaleggiano con la cronoscopia. Non so se avete mai provati l'una e l'altra cosa, io qui ne ho provate tutte e due, quindi posso garantire, diciamo così, che è più o meno la stessa esperienza. E mentre lui si sposta, automafa gli atomi fra queste stanze virtuali. E dice, la missione dell'azienda però non cambia, è sempre l'esperienza più importante di tutti, connettere le persone. Lui dice questa cosa, e lo dice come se ci credesse, cioè che proprio il metaverso sarà una roba per connettere le persone, come se quel contatto fantasmatico che lui immagina, diciamo, attraverso la realtà virtuale sia una specie di parente entro il 7° grado, diciamo, con un'esperienza umanamente significativa. Ora i cattivi, per cui il sottoscritto, ma insomma altri più autorevoli, hanno notato la strana coincidenza temporale fra questo annuncio così precoce, perché di questa realtà di cui parla, il metaverso, non c'è ancora niente, non ci sono ancora i visori, non ci sono gli ambienti, però veniva 3 giorni dopo l'ennesimo scandalo che si chiamava, se tu cercavi all'epoca Facebook su Google nella sua funzione di autocompletamento ti proponeva Facebook Papers, che era uno scandalo in cui lui davanti al congresso americano aveva giurato che nonostante che appunto alcune accuse, faceva del suo meglio per togliere i contenuti d'odio da Facebook, cioè per mettere i moderatori di contenuti e togliere le cose particolarmente violente e scandalose, il che è stato puntualmente smentito da una pentita che ha detto che era tutto falso. E quindi lui ha pensato bene che l'unico modo di cavarsi di impiccio ci voleva un annuncio molto forte che eclissasse lo scandalo precedente, e così è andato. Diciamo, ma io mi chiedo, davvero pensa che sia desiderabile una specie di rinchiuderci in un lockdown eterno dei nostri visori? Lui evidentemente lo pensa. E allora, nell'attesa di scoprire la risposta, ovvero se sarà desiderabile vivere un metaverso sempre che ci sia un metaverso, un'ultima osservazione sull'oggi. In esempio nel mio libricino cito l'economistar Thomas Piketty, che dice questa cosa, molto dritta, semplice e chiara. Dice Piketty, siamo in una situazione simile a quella che precedette la rivoluzione francese. Non è un'affermazione da poco, evidentemente lui pensa alla Francia, senz'altro non all'Italia, però dice, cioè gli avevamo chiesto di commentare la proposta web tax del 15% su queste grandi compagnie e l'aveva trovata ridicolmente bassa, e poi aveva aggiunto un'altra cosa, diceva c'è una fuga in avanti verso il debito pubblico che si spiega con il fatto che non si riesce a far pagare le classi privilegiate. Vi ricordate quella immagine del pretonsolo? Allora era la nobiltà non voler pagare le tasse, ora i gigacapitalisti hanno 11 decimi per scovare ogni possibile interconnessione di un mercato con l'altro, in una sinossi del business che ha del preternaturale, ma poi sono ciechi come gattini di fronte alla più macroscopica delle ovvietà. Chi più ha, più deve dare. Punto. Grazie.